Va bene, va bene, ho un po' di sangue sul collo ma niente di grave, basta, ora vai tranquillo Niente, ci hanno appena colpiti, io sto un po' sanguinando, niente di grave Nick sta facendo una manovra evasive per uscire fottutamente da qua Vai, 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 vai con la macchina Vado vado? Va indietro, va indietro, va indietro, va indietro Posso andare indietro? Posso andare indietro? No, vai di là, di là No, ma di là dove sparano? Ombre, e dove sparano di là? Non vedo nulla, toglimi le cose di lì Togli le cose Non ti preoccupare Vai un po' avanti Mi è caduto un po' di un piatto, ragazzi Non fa niente Cazzo, non ci vedo, ragazzi, non ci vedo Vai pian piano, non ti preoccupare, va benissimo Togliamoci Va benissimo Non ti preoccupare Dove vado ora? Va indietro Dove? Cazzo, dove? Dove, dove? Collo, va indietro Va indietro, va indietro Lì Non ti preoccupare Sinistra poi, eh Vai dritto Vai dritto Manca troia Va bene, va bene Un po' di sangue sul collo Ma niente di grave Basta Ora vai tranquillo Niente, ci hanno appena colpiti Io sto un po' sanguinando Niente di grave Nick sta facendo una manovra evasiva Per uscire un po' tutta mezza Destra, destra, destra qua, eh Piano Piano Rallenta Ok Tieni qua destra Rallenta Sinistra, sinistra, sinistra Ok, vai, vai Dritto, dritto Va benissimo Ruota di basso è andata Va bene Ruota di destra è andata? Sì Guarda, l'anteriore La sento Posteriore è 100% destra Io perdo tanto sangue, eh Dani, guarda un attimo Non mi sembra No, no, no Perfetto Bomba Bravo, eh, Nick Ottima uscita Teniamo un attimo Mi sta sganciato perfino Il caso Pensa a te Ci hanno visto entrare qua Ci hanno visti Era diretto Secondo me ci hanno visto anche qua Va indietro Minchia, guarda la macchina Porchia, trovi Ci è andata bene, eh Guarda la macchina Ci è andata veramente bene Guarda che sketch Cioè, io mi sono salvato per un filo, eh Questa mi è entrata nella portiera dove ero io Meravigliosa quest'auto, eh, ragazzi No, no, niente di grave Avevo sentito solo la frammentazione Fai vedere se faccio i buchi più grandi? Non credo Non sento niente Adesso mi faccio un check Ma non sento niente di particolare Più che altro non sento molto nell'orecchio Ma quello è normale A me c'è la botta A me c'è la botta Aspetta Ok Vabbè, dai È andata bene Cazzo Mi si è slacciato anche il casco Mi si è slacciato anche il casco Poi ho cercato di rimetterlo Ma niente Ragazzi, ci è andata bene, eh Dai Frammento sulla portiera dove ero io Considerando che la vesta Le pellette davanti e dietro Sarebbe entrata Letteralmente nel mio fianco E penso che Adesso sarei Morto forse no Però sarei In una condizione non esattamente agevole Per fortuna L'esplosione dal mio lato Ha fatto solo frammentare Il vetro Grazie Nick Ha fatto solo frammentare il vetro Sul mio cranio E nient'altro Si è staccato il microfono Però abbiamo una gomma Completamente a terra E siamo bloccati adesso Dentro Care zone Qual è la gomma rotta? Vabbè, allora Che non sento Qualun cazzo Che fastidio Ma cos'era? Un mortaglio? No Questo era molto più grosso Che un corpo d'artiglieria Sì Ha fatto frammentare la cosa In parte di noi Guarda le schiagge Che c'è sulla macchina Mettiti il casco mio E metti te lo te Vai Oh Dov'è? Il mio E dov'è il casco? È dentro la macchina Mettiti dentro te Mettiti solo le due cose Mettiti il casco È loro questo Siamo troppo vicini Alla loro postazione Archeria Lo so Chiudo che ha la risposta Non possiamo andare via Possiamo andare via Così Non abbiamo alternativa Non possiamo essere qua Vediamo la strada più diretta Ragazzi È giù Destra Non ce ne sono altre L'altra è sulla ferrovia Che è dove colpiscono Non c'è la ruota di scorta? Sì Ma non basta Meglio Ok Abbiamo tutte due refill Quindi adesso proviamo A cercare di rimetterci in moto E vi facciamo sapere Come va Vedrete tutto questo Se torniamo a Bibi Andiamo Pronti? La prima parte È la più veloce possibile Poi Ragazzi In bocca al lupo Cerchiamo di riuscirne a vivere Pronto? Sì Vai Piano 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 Vai Vai giù No Non farlo Vai dritto E spostati Un po' Sinistra Esatto E un po' Destra Non driftare Sull'asse Se non è uguale No Vai piano Che non abbiamo le ruote Non ce la fai Fai a destra E a sinistra Piano Ok Ok Benissimo Vai giù Questo è il frenetto Ora a destra Occhio ragazzi Ora si gira Piano piano Gira Piano Qua c'è la bike E qua voglio andare veloce Vai Non riesco Non riesco Non va più la macchina Non va più Piano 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 Occhio Ragazzi Stiamo passando adesso il ponte Ragazzi comunque Stiamo passando adesso il ponte Se riusciamo a passarlo Comunque vada È stato un onore di portare ragazzi Salutate Non si sa mai L'ultima volta Saluta Dani Ok Ragazzi Ok Se riusciamo a uscire nel video E se non riusciamo Questo è un gran bel video Ragazzi Ok Se riusciamo a uscire nel video E se non riusciamo Questo è un gran bel video Dai grandissimo Tira tira Vediamo perdere il sangue Siamo con le bombe a terra Oh ok Ok Questa macchina è meravigliosa Ti facciamo riparare tutta bambina Se ce la facciamo uscire i bigli da qua Niente Come avete intuito Abbiamo sulle alcune delle cimitero Vai veloce qua Amiche qua siamo super esposti Ma non c'è altra strada Vai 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 Non ti preoccupare Fermati dietro quella casa lì Dove c'è la macchina di quella polizia Fermati lì dietro Dietro il militare Qua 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 su questa casa qua Frena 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 Che madonna Madonna guarda qua cazzo Madonna guarda qua cazzo Però ha retto ancora il disco Questo mi sarebbe veramente ucciso Comunque si è avventato nel polmone No è nata da dio è andata Paure dei colpi Non è andata male oggi No è andata bene Guarda ci siamo salvati Hai visto? Guarda qua Penso che l'ho saluto io Guarda qua Guarda qua